Quando ti prendi cura di te, si sente. Si sente in ogni tuo movimento. Si sente in ogni tua scelta sana. In ogni tuo gesto consapevole. Nei piccoli cambiamenti quotidiani. Si sente in ogni istante di rigenerazione. Quando ti prendi cura di te, scegli di dormire bene. E si sente. Dorelan Regeneration. Rigenerati mentre dormi.